come quel fiore si chiude la notte alcune mie bandiere scompaiono in mancanza di luce questo sembra bastare a far tremare la terra e così naturalmente provvede a corazzarsi quando il buio e l'oscurità schizzano sull'erba come mercurio sul marmo seminando rocce antimissile i poeti vivono il cielo gli altri lo raggiungono o tentano dopo solo dopo i poeti non hanno amici bisogna prima concedere loro il corpo il loro corpo morto così che poi possano cantarli con pochi spiccioli di tempo e di denaro i poeti non hanno amici si battono forte per averne almeno uno ma è questa l'unica cosa che non riescono a vedere di tutto il resto sanno o imparano iscriviti al nostro canale